Scusate Milly, vieni qui. Che ti sei proprio un altro colore. Sì. Milly, quando ci fai? Milly, magari ci fai. Guarda che Milly non ci lascia. Milly non ci lascia. Alla finita, vieni qui. Faccio un po' di più. Ma dove è? Noi. Quasi un po' di più. Un po' di più. Ma… Un po' di più. No, come! No, come, veni! Loro! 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 ... ... ciao ... ... ... ... ... Sì, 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 sì.